Musica Devi andare a lavorare? Eccomi Sei sempre in ritardo Cazzo si Allora Uno Due Tre Ho tre proiettili Una bottiglia di vino per andare a lavorare Ciao Mercoledì oggi Eh Non riesco a tornare quindi Cavoli E la morte arriva con gli speroni Va bene Grazie a tutti No, no, no. No, no, no. No, no, no.